in baffo. No, forse un po' più a destra. Finistra. No, va bene così, va bene così. A me fa un certo effetto. Non è troppo. Troppo che? Troppo esagerata. Ma no, è giusta invece. Ci pensate? A Roma chi altro c'è all'infuori di me? Nessuno. Non sono più un semplice tipografo, ora sono un editore. È bella papà, però dovrebbe essere più colorata, ecco. È colorata, non lo vedi che è rossa? Ero fobiadito però. È più color ruggine, ecco. È elegante, decorosa. La nostra è una casa editrice seria. Solo autori famosi e libri istruttivi, non come quella di Raffaele Sonzogno. Niente politiche da 4 soldi, falsità. E chi è Fonzogno? Come chi è? Quell'editore che è stato ammazzato, no, non te lo ricordi? La cosa fece scandalo. Ah, sì, quello del processo. Poi sì. hai messo in giro i biglietti con l'ultimo indizio sulla sentenza. Hai fatto pure un mucchio di folli. Bravo, proprio quello. Guarda com'è finito. Teneva pure le corna, accoppato dall'amante di quella squadrina della moglie. Edoardo! Mamma mia! Ti sembrano cose da dire a un bambino. Bambino? Da mo' che ha superato l'età per più moglie. Quello faceva ieri starsene a Milano. Ah papà, sai che Fonzogno era di Milano, ma pure tu mica sei romano. Zitto, sa, ma che sa di? Io sono romano di Roma. Senti qua, senti papà. Ersole, Erfole, a luna, a luna, a lallera, a lallera, a vongola, a vongola. a A vongola. vongola. Sono romano verace. E io? A vongola, romano verace. E tu ancora meglio, no? Se non mica Allora fo gagliardo, fo. Ma non ti senti come parli? Devi esprimerti in italiano. Lascia perdere, Tonio, ne sta ma senti, non lavorava. Mi meraviglio di te. Sei un editore, ti occupi di cultura e allora esprimiti con proprietà. Io mi esprimo con proprietà. Tipo come cercavi? Ti cercavo sì. E te volevo dire, visto che stasera è un recito, per il primo e il secondo atto mi piacerebbe pronunciare sti pochi versi. E sentiamo. Reggi un po'. Oh, e dai. E andiamo. Tanto girato che me so stufato. Non mi è piaciuta nessuna nazione. In Inghilterra il cielo è affumicato, a Parigi c'è troppa confusione, in Spagna il callo te fa morire sfiatato. Gloria la fa! Torniamo al cupolone, Roma capitale, corpo di Giove! Tu sei il più bel cielo, se non piove. Smozzi. Oh, bravo! Bravissimo! Che versi! Che grandissima recitazione! Che stronzata! Grazie, non merito tanto. Vabbè, Pippo, siamo fatti. Te però vedi di far pace con Agnese, che se non recita lei siamo fregati. E no, ci pensi te a far pace con tua moglie, perché a me mi sembra che quella sappia con me per colpa tua. Ma te non ti preoccupare, fra moglie e marito non metter dito. Eh sì, prima combini i picci e poi... E poi? E poi? E poi? E poi... Vabbè, cercherò giusto perché sono un galantuomo e lei è una donna. Perché è la signora? No. Salutatemi Edoardo. Ciao. Barberino. Tonuccio, che hai fatto? Santo cielo, ma che è stato? Sei per caso ferito? Ecco delle forrezzicelle. Luisa, mi fa venire la febbre improvvisa. Anna, l'eterna mia condanna. Crescenza, che me rovina l'esistenza. Mamma, siete. Se io fossi Savognolo, l'uccelletto,
davanti alla finestra ogni mattina mi vorrebbe cantare una canzoncina per dirvi tutto quello che c'ho in petto. Vi vorrebbe cantare, benché non ci abbia, è il desiderio di essere messo in gabbia. Che versi questo ragazzo, che amore. Che gentilezza, quale ardore! Grazie di cuore. Ah, giovanotto, che sei cieco! Non vedi che sto tre zitelle appassite? È giovane lei, è gelosa. Pensa a tuo figlio che si è ferito! Mamma! Ti ho detto di andare a lavare. Ma come faccio? Mi sono fatto un sogno sorprendente. Mi sembrava che stavate sopra il trono e che eravate riverita dalla gente. Magari fossi una regina, o saprei io chi spedì fuori di casa. Mamma! Vai a lavarti con il sapone, eh? Siete sicuro la regina della casa? Che dite degli versi miei? Abbi pazienza, ma non è l'ora, Vi eh? lascio senza impegno. Non ti prometto niente. Tornate. Grazie. Mi raccomando, vi aspettiamo. Arrivederci. Mamma, per favore, non mi batta! Olio di gomito, figlio mio, olio di gomito. Ma come si fa l'olio col gomito? Cufa! Adesso te lo spiego. Io non capisco nostro fratello. Proprio quella si doveva sposare. Ormai sono sposati da una vita. Beata lei. Che ci avrà trovato poi? E acidi isterica e altezzosa. Maligna, bisbetica, scontrosa. Selvatica, prepotente e velenosa. Che te lo dica fa? Né? Mamma mia, che dolore. Zanazzo, Zì, allora per questa serata a Teatro Rossini Se davvero ci fate questo onore, signore mia, tutta Roma sarà ai vostri piedi, contateci. e 5, 6, 7, 8. Fatemi capire, ma sarà presente lei? L'ha promesso, se non si presenta manca la parola data. E 5, 6, 7, 8. Anche io mancherò alla promessa se non viene lei. Sarà mia cura far sì che presenzi a teatro, fidatevi. E 5, 6, 7, 8. Sapete com'è? Io ormai è da molto che non calcolo le scene. Ce lo so, ma questo qui è un caso specialissimo, unico. E 5, 6, 7, 8. Anche quando è stato inaugurato il Teatro Rossini sono intervenuta. Sì, ma però stavolta è diverso. Stavolta lei viene proprio per noi, cioè per voi. E 5, 6, 7, 8. Vostra moglie sarà presente? Ma certo, fa parte della compagnia, deve recitare un bozzetto. Allora io che vengo a fare? Sarei di troppo, capite? Come di troppo? Che state scherzando? Io non scherzo mai. Se c'è la Bianchini io non vengo. La questione è chiusa. No, mia moglie non reciterà, state certa. La scena sarà tutta per voi. Sarà comunque presente in teatro? Beh, sì. Sì! Sta a casa, chi ragazzini, Bene. A che ora devo essere a teatro? Ai 8, se vi compiace. A mano. Arrivederci. Bene. Sarò lì alle 10. Ecco. Arrivederci. E 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 5. Chi me l'ha fatto fare? Vedi che mia moglie non recitava, mannaggia a me. Mo chi la sente quella? Salve! Che? Scusate, sapete dove posso trovare Edoardo Perino, l'editore, per una pubblicazione? Ah, siete voi, e ve lo dicevo io. Voi non mi avete detto proprio niente, è la prima volta che vi vedo. Ma sì, prima, quando non ricordavate chi dovevate incontrare. Davvero? Non me lo ricordo. Andiamo bene. Vabbè, mo ve lo chiamo subito. Edoardo! Papà non c'è, dite pure a me. Questo signore come cerca? Buongiorno. Buongiorno a voi. Io sono Antonio Perino, figlio di Edoardo Perino, dite pure a me. Io devo parlare a lui medesimo e non ad altri. Io sono il figlio, l'unico, e quando lui non c'è ti dico io lo stabilimento, né? Antonio, lascia perdere che poi tuo padre sarà. No. Ho detto che devo parlare a Edoardo Perino, lui medesimo e non ad altri. E dite pure a me. Ho detto che voglio parlare a Edoardo Perino, lui medesimo e non ad altri. Tornate più tardi, date retta a me. Fate come mi pare. Toniuccio, baronessina, vieni a fare la merendina. Buongiorno Crescenza. Oh, buongiorno Pippo. Buongiorno, signora. Signorina, Zia, questo signore non si fida a parlare con me, vuole solo papà, ma io ho detto che sono il superpastito della casa di
felice quando lui non c'è. Sì, tesoro, però tu lo sai che tuo padre vuole essere sempre presente. Stammi a sentire. È meglio che questo signore parla con tuo padre, che quello si infusca per una bazzeccola. Io sto al lavoro, Sì. mi ha detto che devo da lavorare, Sì. mi ha detto che mi devo da imparare, papà, fin me va. Eh. Oggi non me va però. Come te pare fa? Arrivederci. Arrivederci. Non c'è piacere? Salvatore Di Gennaro per servire. Crescenza Perino, molto piacere. Lusingato. Cosa siete venuto a fare agli stabilimenti di mio fratello? Anche se è una cosa riservata, non posso non darvi questa informazione, visto che siete sorella del signor Perino. E io sono il figlio e lavoro con mio padre, ho tutto il diritto di sapere che cosa ti tratta. Sì, caro, però adesso calmati, il signor Di Gennaro ci farà la gentilezza di comunicarci le sue motivazioni. Come posso non accontentare una dama di tanta gentilezza e signorilità? Allora, accomodatevi. Ascoltate. Marzo. Pure io. Marzo. Un po' che piove è nato un po' che strano. Torna a piovere, schiove. Rido solo con l'acqua. Mo' un cielo celeste, mo' un'aria cupa e nera. Mo' un verde di tempesta, mo' un'aria primavera. Da un cielo freddigliosa aspetta che esce il sole. Poi giardina fusa, sospira nei violi. Catarina, che vuoi tu? Cerchiamo di capire, cara mia. Marzo, tu lo sai, sei tu. E sta il cielo, sono io. Che bei versi. Io non ci ho capito niente. Solo una parola la Chiara, marzo. Meno male. È un paragone. Marzo è simile alla donna amata, mutevole, capricciosa. Come la pizza. No, come il tempo del mese quando ha inizio la primavera. L'avevo intuito. Comunque sono dei versi molto belli. Ma li avete scritti voi? Si vede che siete un animo molto sensibile. Sì, ma devo dire Io non ci ho capito niente. Adesso il signor Di Gennaro ti farà la gentilezza di spiegarla, vero? Se vi compiace, vieni ragazzi che te la spiego. Marzo. Questo l'ho capito. Bravo. Marzo, un po' piove e un po' spiove. Torna a piovere e spiove. Ride il sole con l'acqua. Ora un cielo celeste. Ora un'aria cupa e nera. Che tempaccio. Ora le tempeste dell'inverno. Ora un'aria di primavera. Un cielo freddoloso. Aspetta che esce il sole. Sopra il terreno bagnato sospirano le viole. Caterina, che vuoi di più? Cerca di capirmi, cuore mio. Marzo lo sai, sei tu. E questo uccello sono io. Hai capito? Ma mia zia si chiama Crescenza, non Caterina. No, guarda, il poeta non si riferiva sicuramente. Quella lì, chi si crede essere? Zitta, per carità, non vi fate sentire. E capirai, si sente ancora in giro la puzza che gli faceva alzare il naso. Allora, avete fatto pace con Gigi? Guardate, non mi ci fate pensare. Sto bello in busto che fa il cretino per le ragazzine. Quali ragazzine? Cioè, sapete che lo spettacolo presenta pure pezzi musicali? Ah. Se canta, se balla, Gigi ha preso certe sciancate. Una fatica per farle muovere. Mentre stavo a sentire le coriste, ecco che te ne arriva una freschetta, tutta sorrisetti e moine. Una di quelle che non gli basta e se prese per quello che sanno fare. Che non lo sanno fare. Ma che ci devono mettere per loro? Non dico che era brutta, però manco una vera. Meglio delle sciancate, insomma. E come si chiama? Non credo che la conoscete, ma di lei sentirete certo parlare. È così brava. C'ha una voce che fa una gallina! Lei, È stonata e senza espressione nel viso. Perché vi preoccupate allora? Mentre si esibiva sul palco, Eh. era tutta occhiatina, sculettiva, succia. Alla fine del pezzo, a mio marito, che non sapeva che stava a guardare, lei gli fa tutta cioretta. Maestro? Stono? E lui? Siete tanto bella che avreste quasi il diritto di farlo. Mio marito! Gli ha avuto manna liscia. Ma chi è questa? Una certa Lina Cavalieri. Ho montato una furiata. Io ho detto che non recitavo più. Ma si è messo a piangere in ginocchio e è arrivato Pippo. Agnese, tesoro.
Don Gigi, sono gente di spettacolo, avranno sempre a che fare con le donne, non ce la fate peso. Ah, piuttosto domani dovrete essere superbi. Vostro marito ha preparato la locandina? Sì, mi pare che stai stampa, ce l'avrete domani. La volevo vedere mo'! Vabbè, fa niente, mi vado a preparare il costume di scena nuovo, sapete? Sarà una serata magnifica. È vero che ci sarà la luce elettrica. Sì, e vedrete quando l'accenderanno il teatro è uno splendore. Sarà in prima fila. Dove mettete Belli? Grande poeta. Certi versi esprimono un tale sentimento che stava a sentire. La famiglia poverella del Belli. Da sentirsi, Belli, quiete, creature mie, statevi quiete. Sì, figli zitti che m'ho viettata. O vergine del pianto addolorata, provvedetene voi che lo potete. No, viscere mie care, non piagnete, non me fate morire così accurata. Lui, qualche cosa l'avrà buscata e pieremo il pane e mangerete. Si capissi quel bene che ve voglio. Che dichi, Peppe? Non vuoi sta all'oscuro, figlio, come ho da farsi, non ce ho io. E te, Lalla? Che hai, pure Lalla? Hai freddo? Beh, non mettetegli al muro, vi abbraccia a mamma tua, che ti riscalda. Belli, Se recitava vostra moglie era meglio. A te ti piace di scherzare? Per carità, Marbelli è morto da un pezzo, pace all'anima sua. Mo' a Roma ci stiamo noi. Ci tocca a noi tenere il valore di sta lingua, se non verrà dimenticata. Però speriamo di no, io ho fiducia. Comunque te mi hai recitato quello scherzo simpatico dei numeri, ma a poesia. Da mettevo. La poesia? Sor Gigi, mettetevi conto. Appena se ne va l'ultima stella e diventa più pallida la luna, c'è un merlo che me becca una per una tutte le rose della finestrella. S'agguatta fra i rami della pianta, sgrulla la guazza, sa rinfresca e canta. L'altra mattina ci si giù dal letto con l'idea di vederlo da vicino. Ma il merlo, furbo che capì il latino, spalancò là e se ne andò sul tetto. Scemo! Gli dissi, non t'acchiappo mica! E gli buttai due pezzi di mollica. Non è? Rispose il merlo, che non ci abbia fiducia in te, che invece me ne fido. Lo so che non mi infili in uno spino, lo so che non mi chiudi in una gabbia, ma sei poeta. E la paura mia è che mi schiaffi in una poesia. Da un pezzo ci scocci con sti trilli, per te gli uccelli fanno solo questo. Chiu chiu, cicci, pipì. Te pare onesto ne faccio fa la parte di imbecilli senza capire manco una parola di quello che ci sorte dalla gola. 9 volte su 10. È il cinguettio che te consola e ti rallegra il cuore. Non è per niente, è il canto dell'amore, o l'inno al sole, o la preghiera a Dio. Ma solamente la soddisfazione di aver fatto una buona digestione. È giusto, va. Molte saluto perché c'ho da fare. Parlerete con Perino? Vedremo. Allora vado. Vai. Vado. Vai. Vado. E va. Io ce la metto tutta per imparare. La Terzino si accanisce contro di me. Non lo so, il colore andava bene, la cornice era giusta. Il prezzo era stampato chiaro dietro. Ma la cosa più importante no. Per fortuna è solo una copertina e tuo padre non l'ha ancora vista. Adesso calmati, mangia, bevi e cerca di rimediare al danno. Io non lo so perché non sono fortunato, le cose mi vanno sempre male. Sono nato con l'agliela addosso, ecco. Non dire sciocchezze. La colpa è della tua disattenzione e della tua fretta. Devi stare attento, soprattutto all'inizio. Col tempo vedrai che le cose ti verranno facili. E poi papà mi sta sempre addosso. Mi guarda con quegli occhi che sembra che voglia incenerirmi. Mi voleva pure dare fuoco con la polvere da sparo. Io non riesco a concentrarmi, ecco. Adesso non esagerare, su. Tu lo difendi sempre, ma lui mi sgrida, non mi vuole bene. Io lo odio, ecco. Mamma! Pure tu! E poi, che cosa ho sbagliato? Una lettera! Una mifera lettera! Che cosa volete da me? Il sangue! Che è successo? Perché piangi, Tonio? Che t'hanno fatto? Ti trattano sempre male, Ferruccio mio! Una lettera! Una mifera lettera! Una lettera, ha scritto una lettera! Elisa, anche tu stai esagerando con questo povero
Verme. Vi state preparando per lo spettacolo? In realtà è tutto pronto, anche se c'è sempre qualcosa da fare. Vi applaudirò con fervore. Grazie, ma non merito tanto. Oh sì, siete un grande attore. Ma quale grande? Grande. Sì, va bene, allora io sono un po' babbalocco, il sabanotone non c'è a fuiare. Io... In italiano, prego. In italiano. Madonna mia, che fatica a levarmi sta breccola dalla scarpa. Volevo dire che non sono un bel garofalo. Vi parlerà forse che sono un po' miffarolo, ma in realtà sono solo un bambacione, e se proprio non siete una balucana. E non siete una balucana. Oh no, io sono di Torino. Ecco, appunto. Allora me ne sarete accorta. Non è molto chiaro quello che state dicendo, almeno nel vocabolario, perché sento che tra di noi c'è un certo afflato. Io non c'entro niente, ve lo giuro. Cepiamo. Io sono un buzzurro, ma... Mamma... Io, ecco... Voglio portarla all'altare. No, davvero? Mi state prendendo in giro? Scusate che non ci capisco più niente. E il fatto è che in un ciombagliocco e a fare attore non si guadagna niente. Mio fratello sarà felice di aiutarci. Giammai! Io sono d'onore, la donna mia la devo da mantenere io. Rispetto il vostro punto d'onore, avete ragione. Allora, ne piate. Mi piacerebbe vedervi in ginocchio. In ginocchio? Sì. Io? E chi se no? Bella! In ginocchio. Bellissima! In ginocchio. No. In ginocchio. No. In ginocchio no. No, in ginocchio. E dicevate? Siete bella. Davvero voi pensate che io sia bella? So bella, so che modi da fa. Che? So bella, so che modi da fa. So bella, so che modi da fa. Che niente non l'avessi da sapere? C'è gente che li fessi può vedere? So bella, che ci avete da guardare? Ah, bella, che farete da mangiare? Te guardo! Gerardo! Perché quando vedo a te Che ne bevono per te? sento il sangue che mi fa fu. Scontento l'angue di non fuma più. Capisci ciummachella siccom'è? Te fischia Gabbarella, ma perché? Pretendi che mi spieghi un po' di più? Facenni che mi spinga un po' più giù. Manca ripete se è buono. Ce l'avevo tutti in mente. Oh, come tutti qua fuori? Sor Pippo, ancora qui sta. Pippo, ti deve dire una cosa. Anche io? Eppure io sapevo un piano. Eppure tu? Io sempre, lo sapevo. Li volete leggere sti versi mia? Se li pubblicate giuro che non vi chiedo un bagliocco. No, io non cado nell'errore. Io sono Edoardo Perino e non pubblico niente se non lo ritengo giusto. Sono Edoardo, sto ragazzo è un poeta vero. Sì, è davvero così, credici. Proprio questo ti volevo dire. Carlo è bravo a scrivere versi che lodano le donne. Ah. Versi d'amore, d'attaccamento, versi belli. E poi è romano. Rocantino è il giornale di Roma, Certo. potrebbe fare una rubrica con le poesie di Carlo. Ma che ho bisogno di Carlo per la mia ragazza? Mi fa fatto la fidanzata, me la fa fatta, è bella, è bionda agli occhi di cielo. Papà, fammi una fiera di spiegare, te lo dicevo, ecco. Sul serio? E quando me lo fai conoscere, È bravo! A me invece sono voluti 40 anni e lui... Per fortuna che aspettate tanto. Pure te sei incastrato. Ma come, eri in grittaccio, non si voleva legare nessuno, invece... E invece ha trovato l'amore.
Carlo, me la scrivete questa poesia? Verino, ma pubblicate? Vabbè, però fammi sentire, perché con tutta sta buriata. E com'è questa ragazza? Lasciatemi sentire. Fino a ieri ti doveva ancora pulire la faccia. Non era la faccia. La ciumaca di Tonio. Sta cara ciumachella, io qui ve la ricopio. È una bellezza proprio con i fiocchi. Pare una madonnella, è semplice, è innocente. Se la guarda la gente, abbassa l'occhi. È come una violetta che, nata a mezzo al prato, s'annisconde spanno d'ore grado. Vedendo sta angioletta, cacciate per cappello e dite, eccolo il modello delle donne. È proprio così, come l'avete scritta. Sembra che la conoscete. Beh, avete detto che è biondina e con l'occhio celestrini. Insomma, una madonnella. Edoa, penso che si possa fare. Va bene, va bene. Allora, famo che per cominciare ci porti una ventina di poesie. Ma anche di più. Ma una quarantina, cinquantina. Mezzo chilo. Mi sembra giusto. Però, permettetemi, a Reggipo ha bisogno che siano dedicate a persone note, ai ragazze delle famiglie più conosciute. Più saranno famose, più il giornale tirerà. Sazza! Una bella idea. È tua? Certo. Grazie. Che ne pensi, tu? Vabbè, allora vedevo un po', fatemi pensare. Ho pensato. Allora, il cantillo dedicherà alle belle di sta città, madrigali, sonetti o poesie romanesco. E il titolo sarà, fatemi pensare. Ho pensato. Stelle di Roma. Sì, mi piace. La prima parola è dedicata alla ragazza mia. E come si chiama? La poesia? La ragazza. Non ve lo dico. Ma io la conosco. No. La conosco. Senti qua, fatemi pensare. No, non la conosco nemmeno io. È una ragazza del quartiere. Non è Franco. È Rosa. No. Margherita. No. Gigiola. Non è un fiore. Senti un po', dai che stavo a perdere tempo. Gigi, dentro. Tonio, pure te. Carlo, bravo, dai. Senti, ma che ti firmerei? Se Carlo, Alberto, Camillo, Mariano, Salustri? Il mio nome d'arte non sarà Salustri, ma Trilussa. Trilussa. Fammi pensare, ho pensato. Salustri, Trilussa. Sì, mi piace, Stelle di Roma de Trilussa. E andiamo a lavorare, allora, dai. Buongiorno, signor Perino. Oh, buongiorno, signor Di Giacomo. Di Gennaro, ricordate? Sì. Come mai da queste parti? Avete portato altre poesie di Giacomo? No, sto per partire. Prima volevo salutare la signorina Crescenza. Ah, Crescenza. Crescenza però non è qui. Se aspetta, la vado a chiamare. Va bene. Crescenza? Crescenzina, dove sei? Oh, signor Di Gennaro. Signora, buongiorno. Credevo foste partito. Sì, sto per tornare a Napoli. Prima volevo salutare la signorina. Anzi, scusate, volevo salutare voi e tutta la vostra famiglia. Oh, grazie. Che bei fiori. Quali fiori? Quelli lì. Ecco, sono per voi. Grazie. Non dovevate disturbarvi di portare a me questi fiori. Sono bellissimi. Ma che disturbo. Siete così gentile. Non sono abituata a ricevere fiori, sapete? Davvero? Ma che dici? Una signora come voi. Quando una donna è sposata e madre di famiglia perde fascino, si sa. Ma la gentilezza e la signorilità non si perdono mai. Oh, troppo buono. Crescenza non c'è. Edoardo, senti. Il signor Di Gennaro stava partendo. Chi ti ha portato questi fiori? Il signor Di Gennaro. Come vi siete permesso? Che cosa vi siete messo in mente? Era solo un omaggio. Omaggio, a casa mia i fiori si regalano ad una donna quando c'è un motivo. Edoardo, non fare il bambino, perdonatelo per favore. Signor Perino, scusate. Scusate, volevate offendere mia moglie. Ma che offendere, voleva farmi una gentilezza. E tu quando mai mi hai regalato dei fiori, Ma che c'entra? I fiori si regalano quando uno si vuole fidanzare, noi siamo sposati. È un equivoco qua. Neanche quando eravamo fidanzati mi hai mai regalato dei fiori. Non è vero, una volta te li ho regalati. Sì, li hai strappati dal giardino dei miei genitori. E allora? Però te li ho regalati troppo. Scusate, signor Perino. Vai dentro, è una questione fra uomini. Niente affatto. Ma che cosa volete fare? Difendere il mio onore. Sei ridicolo. Ma che ridicolo? Signorina Crescenza. Ma allora i fiori erano per lei? Ma che figura? E lui mi ha fatto così a raffiare che ancora lo fanno. Dunque,
Davvero ti eri ingelosito? Sì, è stato uno sfrontato. Spero di non rivederlo tanto presto. Presto, posso tornare presto, dipende solo da voi. Beh, fate come volete, ma mi avete anche ingannato. Ingannato, ci ha ingannato entrambi. In che modo? In che modo mi hai ingannato? Facendomi credere che le poesie di Di Giacomo fossero vostre. Sì, avete ragione, ma sono rimasto sorpreso quando avete pensato che fosse vostra, che fosse mia. Eravate così entusiasta. Non ho avuto il coraggio. Coraggio, che affronto! Allora Dio. Un momento, se permettete, ho scritto dei versi io sì. Lui stesso ha detto che era l'autore dei versi di Di Giacomo. Allora sentiamo. Tanto non sento niente. Che scienza! Ma fate pensare all'essenza in un fiore profumato di villa. Calciarici riccioli, siete una rosa. La vostra bocca è una cerasa intensa. Oh, amata mia crescenza, non me lasciate qua come un ramo solitario sicca e vecchia. Fatemi nascere insomma una vita nuova. Crescenza, non mi date sta penitenza e sta lontano dal vostro cuore. Durerà. Papà. Sì, caro, Caro, dimmi. sì. Che caro ragazzo. Papà. Sì, caro, dimmi. Caro, esprimiti pure con libertà. Sì, hai qualche problema? successo? Dillo, paperino tu. Amore di mamma tua, doppio matrimonio in casa Perino. Doppio? Perché? Che altro ti può oltre zia Anna? Tua zia Crescenza e si porta via anche zia Luisa. Davvero, mi fa piacere. Dilla a noi. Davvero, mi fa piacere. Dilla a noi. Davvero. Sì, e così resteremo noi tre soli soletti. Allora ci farà più posto. Posto per chi? Ma per Cecilia, no? Abbiamo deciso di spofarci. Che stai dicendo? Sei troppo giovane, troppo presto. Da quanto la conosci, eh? Non hai ancora un mestiere. Non puoi assumerti la responsabilità di una moglie. Guarda che sposarsi è una cosa seria, non è un gioco. Fino a ieri avevi ancora bisogno di me. Sì, e poi proprio adesso non è il momento, figliolo. Con Rugattino c'è da lavorare e tu non sei autonomo. Devi ancora crescere. Ma per quando farà nato il bambino? Bambino! Oddio! Bellissimo! Era una seratina tanto bella. La luna riluceva in mezzo al cielo. Ma accanto a lei c'è stava come un velo che la stava quasi per nascondella. Gli facevo: Dio, a nuvoletta, non me coprì la luna, tira via, che adesso ha da passare Cecilia mia. Rischiara questa faccia benedetta. E Stelle di Roma, ti piace?